3, 2, 1, via! Macchina stracarica, siamo già sulla A23, pronti per affrontare quasi 5 ore di viaggio che separano Udine a Linz, una delle prime tappe del Mito Running Festival. 1, 2, 1, let's go! 3, 2, 1, let's go! 3, 2, 1, let's go! 4, 2, 1, let's go! 5, 1, let's go! 6, 2, 1, let's go Italy!